Brune e Cianne Motore a scoppio, vale a dire Maggio E poi Sosa, Amsic ancora per Sosa, trattenuto Arbitro, guarda bene, l'ha trattenuto C'è rigore, eccolo qui, eccolo qui, calcio di rigore Lo avevano visto tutti, tranne che il signor Gava Fortunatamente, eccolo qui, l'assistente Ayroldi Gli ha segnalato l'ha trattenuta su Sosa Evidentissima, evidentissima Non c'è nulla da dire Guardate lì, è stato Marchese Devi incrementare i tuoi gol Avanti Cavani Avanti Cavani Prende la ricorsa con il destro Il palo Va fuori Sciupa l'occasione Cavani Al decimo minuto, ma gli applausi del San Paolo Sono tutti per il Matador Purtroppo già a Roma Già a Roma Andiamoci Avanti, di forza, forza, forza Più ritmo, come dice Mazzarri Zuniga Rientra sul destro, una finta Parte Zuniga, prova il destro Ma la palla termina altissima Maggio deve andare con maggior sprint Punto all'avversario che è Marchese Si allarga anche Sosa Rientra Maggio sul sinistro, una finta Messo giù, pazienza Il tiro, la parata di Anducaro Avanti Napoli, metticela tutta Ancora Maggio, il cross Mi testa a liberare Marchese Poi Cavani, ci prova col destro Rimpallato, Zuniga Il destro Alla rete Si gonfia la rete Si gonfia la rete Si gonfia la rete Eccolo qui Il nostro apocalipto Zuniga Ha segnato il primo gol Con la maglia del Napoli Eccolo qui Zuniga e la sua danza La sua danza maglia Il nostro apocalipto Zuniga Ha sbloccato il punteggio A 2x2 col portiere Anducar Ha messo la palla dentro Avanti Napoli Avanti Napoli Una prova d'orgoglio Contro la prova tv Ecco il Napoli che vince La palla recuperata da Zuniga Dopo Un' deviazione di Ledesma In posizione regolare Il nostro piccolo grande apocalipto Zuniga Napoli 1 Catania a 0 Punteggio che si sblocca Al 25 I nostri piccoli grandi eroi Il branco di Cannibali Attacca ancora Gommaggio Guardate qui Mettila dentro E' alta per Cavallo Ernesto Sosa Di testa Ci prova Ancora Gomez Poi ribatte pazienza Si gioca con il sinistro Di Absi Che fucilata Lo va a battere Ernesto Sosa Traversone Sottoporta Ancora di testa Fuori stavolta L'appoggio Si fa vedere anche Sosa Il Traversone La sponda a liberare Poi Pazienza Il destro Ribattuto Un tiro a bersaglio Sposto Stato a destra L'infrangente Ancora Gomez Prova la conclusione Abbandonatamente fuori Nuna di fatto Sentite quanti Si attende il fisco Il signor Gava Parte Lodi Il Traversone Teso in aria Di testa Fuori Peccato Fischia l'arbitro Parte Lodi Traversone A spiovere Occhio lì Occhio lì La palla si impenda Occhio lì De Santis che blocca Bravo De Santis Non devi essere ammonito Ancora Cavani Duello con Spolli Cavani resiste Messo giù Messo giù E' assurdo Come si fa? Come si fa A non chiamare almeno uno dei quattro falli Che sono stati commessi Consecutivamente su Cavani Guarda qui Guarda qui Spolli lo trattiene Lo mette giù Prepara Francesco Lodi Fischi per lui Batte con il sinistro De Santis De Santis Allarga per Amsic Subisce un brutto fallo da Spolli Attenzione Mascara Il colpo di Tacco Paranza Retroguardia Ancora Lodi Traversone Una mischia Via Napoli Via Napoli Via questa palla Prova a girarsi Ancora Takayuki Morimoto E poi il pallone termina Mascara Affonda per Amsic Cerca il sinistro Ribattuto Ancora Amsic Ed è nuovamente Fribali Li voglio così Feroci Perché non fallo Dice l'arbitro Che bisogna proseguire Mascara Per Zuniga Entra dentro Entra dentro Mettila in mezzo Avanti così Zuniga La palla sul destro Zuniga E poi ancora una finta Aducar In due tempi Ancora il Napoli Attenzione Con Mascara Che forse subisce il fallo Tutto regolare però Traversone Teso In area di testa Morimoto Chiudi una circostanza Si riparte con Bergessio Che prova la progressione A cercare Maxi Lopez Occhio adesso Prova Richiudi De Santis Attenzione Napoli Attenzione Napoli Traversone Teso Occhio lì De Santis Mamma mia Che mischia Che mischia Che riboni Attenzione Con Richiuti Maxi Lopez Attenzione Fermiamoli lì Attenzione a Richiuti Chiudiamo tutto Serriamo i ranghi Serriamo i ranghi Occhio Napoli Fuori il tiro Traversone In area di potenza Di testa Cannavaro Chiudiamo tutto C'è Richiuti Li mette in mezzo Per Maxi Lopez Alto Alto Vediamo che adesso Cavani Lascia l'esecuzione Anzi no È proprio lui a battere Verso Gargano Siamo ormai allo scadere Vai a recuperare questo pallone Vai a recuperare questo pallone Napoli Rientra adesso Rientra adesso Intercetta Gargano Vai prendila Prendila Amsic Vai via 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 Così È finita Torniamo a casa Con i tre punti Tre punti di sofferenza Ma meritantissimi Per il Napoli Inter Inter Torna al tuo posto Dai dietro di noi Siamo di nuovo Secondi Milan Stiamo arrivando Ci vediamo lunedì sera Milan Aspettaci Che veniamo a prenderti A casa tua Avanti Napoli Avanti Napoli Dopo 26 giornate Secondi in classifica E chi lo credeva Ma è tutta verità Avanti Napoli Inter Torna al tuo posto Torna dietro Siamo al secondo posto Noi È nostro Tutti con le braccia al cielo Salite sulla giostra Divertiamoci con il Napoli È tutto gratis Offre il Napoli Il grande Napoli Che questa sera Ha vinto 1-0 Ha sofferto Ma mai partita È stata più bella Perché ci ha visti Tutti coinvolti In questa determinazione Degli azzurri Che hanno messo il Catania Anche se Soltanto con un gol Ecco la sciarpata finale Di tutta la tifoseria Dello stadio San Paolo Ci fermiamo per qualche istante Torneremo tra poco Alla prossima Alla prossima Alla prossima